Allo Stadio Comunale la Selvotta di Supino scendono in campo Frosinone e Vicenza per l'anticipo del campionato primavera. Frosinone in campo con Calvarese, Proietti e Tomassetti, Sterpone, Ferrara, Gargiulo, Centra, Toti, Preti, Savone e Quatrana. Risponde il Vicenza con Chierezovic, Corae, Romeo, Gambasin, Rizzo, Pizze, Facioni, Suman, Cecconello, Frimpong e Camilli. Arbitra la partita il signor Andrea Morreale della sezione di Roma 1, coadiuvato dai due assistenti Oliviero della sezione di Orcolano e Napolitano della sezione di Napoli. Vicenza pericolosissimo al terzo minuto in contropiede, prova a partire Cecconello ma è bravissimo Calvarese in uscita a negargli la gioia del vantaggio. Il Frosinone si rende pericoloso al 27esimo, tiro dalla distanza di Preti e palla abbondantemente a lato. Al 37esimo arriva il gol del vantaggio del Vicenza, lo mette a segno Facioni che sui sviluppi di un corner è il più lesso di tutti e di testa mette dentro per la rete del vantaggio. Il Frosinone prova ad agire, minuto numero 40 con Quattrana che fugge in contropiede e bravo però Chiarezovic a negargli il gol. All'inizio ripresa il Frosinone ci prova con Tomassetti, tiro dalla distanza e palla alta sopra la traversa. Il Vicenza si fa vedere al decimo, calcio punizione ai Pizze e grandissimo intervento di Calvarese. Poi Stocco non riesce incredibilmente a depositare in rete. Proteste del Frosinone al 12esimo per un dubbio calcio di rigore non concesso ai Canarini. Poi il Vicenza si rende ancora una volta pericoloso, un tiro dalla distanza da parte di Suman e la risposta ancora di Calvarese che deviene calcio d'angolo. Anche il Frosinone ci prova su calcio piazzato, è Savone a tentare la via delle gol Chiarezovic. Mette in calcio d'angolo poi ancora il Vicenza in chiusura di secondo tempo, una grandissima opportunità con Camigli, tiro di sinistro e la palla che batte sulla traversa. Questa è l'ultima emozione del match prima del fischio di chiusura del signor Morreale che sancisce la vittoria per 1-0 del Vicenza. Al comunale La Selvotta di Supino decide la rete messa a segno il 37esimo del primo tempo da Facioni. Grazie a tutti.